Bella raga, qua è Savix che vi parla, bentornati in questo nuovo video e benvenuti se siete nuovi nel canale Raga, oggi vi porto il metodo per chi non ha il plus e non lo vuole fare e vuole vedere il garage nuovo Per quasi tutte le piattaforme, quindi Xbox Series, PS4, PS5, link in descrizione ragazzi di queste attività Per entrare all'interno di questo garage segreto da 100 posti E' veramente bellissimo questo garage raga, veramente bello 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 Purtroppo lo può usare solo chi fa l'abbonamento al plus di GTA, non plus l'abbonamento della console raga, non confermiamo le cose Quindi non resta nient'altro che andare sulle gare stante, una volta che l'avete aggiunto tra i preferiti ragazzi Dovete avere semplicemente un account collegato al social club e poi una volta che siete qua dovete avviare la gara Guardate come si chiama quando la inserite nel social club per la vostra piattaforma Detto ciò la via Una volta che siamo poi raga nella lobby non dovremo fare niente di speciale Come ormai potete immaginare se guardate questi video sicuramente siete dei veterani raga Quindi sapete già che vi servirà Anawak Se non avete Anawak lo riungete tra gli amici Se non funziona raga dite a un vostro amico di andare nell'attività con lui e poi vi fate cacciare dall'attività In questa maniera funziona lo stesso Io userò Anawak quindi raga partecipo su Anawak Una volta partecipato su Anawak quando siamo qua nella prima lobby Accettiamo il primo messaggio, rifiutiamo il secondo messaggio ragazzi E il gioco è fatto e quindi indovinate un po' Sbada bam ragazzi Siamo all'interno del garage nuovo segreto per gli stronzi che fanno il plus Quindi ragazzi se volete entrateci guardatelo E per entrare e guardarlo vi dovete mettere in prima persona Poi una certa cadrete all'interno e ve lo guardate Se vi mettete di nuovo in terza persona non vedrete una ciolla perché siete sotto mappa Niente ragazzi spero che il video vi è piaciuto Lasciate un like, condividete, iscrivetevi Alla prossima Bella raga Ciao Ciao Ciao